Allo specchio. Ci sono cose, poche, per le quali non rimpiango di essere vissuto, che la sublimazione ha reso tali e irripetibili. E mi succede quando riesco a sciogliere la vita in fiaba e la storia in mito, protagonista, io con le mie bambole di quotidianità trasfigurate. Così ho cercato oltre i nascondigli, così ho guardato oltre l'apparenza, così ho trovato oltre la ricerca. Così ho sognato oltre la poesia. Così, senza spostarmi di un millimetro, ho viaggiato nell'oltre e nell'altrove. Ho studiato le angolature inedite. Ho conosciuto dimensioni cosmiche e via, fantasticando, ho sopportato, poco alla volta, il prezzo della crescita, le delusioni ed il cattivo vivere. Forse domani prove inenarrabili per questo essere poeti può essere utile. Non è una scelta, ma uno stato chimico che ci fa scaricare come scorie, parole che alla fine poi non servono. Fragili all'apparenza, nella pratica, reggiamo a volte pesi insostenibili. E dagli occhi degli altri siamo stupidi, ma piacersi è il piacere più piacevole.